L'hai visto? Mamma mia! Fatto uno, fatto uno! Mamma mia bro No comment proprio Se facciamo bene questa prendo cremici Se facciamo bene questa prendo cremici Lo seguo, lo seguo questo eh Ehi, vai, seguilo È tuo eh Staccato, no bait Staccato ancora, un colpo Non è morto Stai pazzesco, manco a pre Guarda qui c'è uno sopra Sul treno, sul treno Bello sta tu, andiamo? Benzionati per il drop Andiamo, scendiamo Prendiamo la macchina dai Ti spompi nei Dovrà d'acca credo Comunque le rank head Interamente Sono incredibili Col bellone rank head è pure questo Te ne sbatte il cacchio delle kill Vuoi i punchi Piuttosto fai assist pure a quelli morti per terra Alla PUBG PUBG che ha considerate che ha come gioco Era fighissimo per il tax Perché in torneo Praticamente se te lo noccavano Se tu sparavi a quello per terra La prendevi tu la kill Cioè quindi dovevi pure confermarlo bro Stava difficile Era knock e più conferma C'è un giocato della volta da PUBG Ti ricordi quando mi hanno fatto la Ah la challenge La hero challenge con Leo Mamma mia che bella Ma dopo rifare la hero challenge Con Leo per cui due Siamo divertiti con le merda Ti ricordi quanto siamo stati bro Apex ma mia Apex ci ha fatto impazzibile Mi manca la hero challenge Ma che mettono le rank head su Fortnite Che rank di ogni Minchia Mettono rank dovunque Pure su 4 guys Non troppo dritti Non troppo dritti eh Ci abbiamo WB raga Sarite? Sanno alla cassa munica Stanno alla cassa munica L'hai visto? Mamma mia Erra Fatto uno fatto uno Qual'hai fatto? Questo qua qua sinistra Ma due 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 Guarda me Bombardamente preciso Mi sono tirato eh Mi conferma Mi conferma Mi conferma Mi conferma Mi conferma L'ho ammazzato Si stanno bestemmiando in aramaico Giuro che non sono morti Vabbè io ti gioco rottissimo No no io ho bombardati Ma che stecca che avevo tirato però Ho preso la killeve Si ma hai ucciso altra gente Che era dentro una stanza Bro però io ti ho una stecca a uno Ho sentito po' Voi fare anche se li ho uccisi tutti Vinciamo sto culo Greg E' importante dai Non c'è che hanno un momento visto come sto giocando Stamina nuova e spara solo in oscu Te lo giuro è un troll vivente questo uomo E poi ride il coglione Adesso starei lì Stamina Sì sono il flicker Vanno qua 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 C'è gente da te? No Vieni vieni Lascia i soldi Vieni mi lasci lo sniper Perchè mo vuoi giocare lo sniper? Devi trollare Devi trollare Perchè sta trovando No devi usare una volta Non lo uso seriamente Eh ero lo sniper in compro Vieni mi devi da tutto Oddio se lo muorrai Ma non c'è da io Vieni c'è da io Vieni c'è da io Vieni c'è da io Allora spostiamoci da qua E prendiamo la montagna Perchè mi sta dicendo Quanto è veloce sto coso È troppo bella la pagina Ma quanto piotti questo coso bro Però ma me lo devi far fare Ce l'ho davanti tizi Te la so Wabi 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 Sta andando nella casa qua Aspetta raga che saluta qua che non c'è Ma avete uno dato voi Ma ce l'ho io costati c'ho? Sono due Sono due dentro Da me? Un'altra wabi Sì sono due Sì sono due Sì sono due Sì sono due Altri tre Altri tre Altri tre Altri tre Altri tre All'uno hai visto? Quando il mondo cade a pezzi Io compongo nuovi Sono due Sono due Dove ce l'hai? C'è un bombardamento Sono l'intra secondo piano Uno primo Lo vedo Lo vedo E poi guarda Ti sto seguendo Sotto, sotto, hittato poco Guarda, tuoi arma sto vedendo Questa è proprio l'arma Jack Sul tetto nostro Poi dobbiamo andare via, lo restiamo e provoliamo via C'è un elicottero lì? Non so come si è messo Prendo il palloncino Se sto spizzando non vedo niente Ma perché è stolta questa arma? Se facciamo bene questa prendo cremisi Se prende estate dobbiamo prendere sotto, sotto Uno che si flya qua Non ho sparato di nuovo Noi hanno sparato, quindi passiamo, passiamo Uno sopra Passa adesso, passa adesso Vogliamo prendere stadio? Stadio c'è lo stanzione di merda Aspetta va lo stanzione Fermiamo una malata di kill Capito intanto per vedere la situazione Poi dopo sembra no Qua ho il pick però si Mamma mia bro Lascia uno No comment No comment No comment bro No comment proprio Prima daria che ti uso il drone bomba Allora vi pingo Dove stanno i team? Un team è qua Full da tre Voglio prendere i pompieri? I pompieri? E un full team da quadrato Bompiere c'è gente? Aspettiamo qua Aspettiamo qua eh Bompiere c'è gente Eccoli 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 Destra a destra c'è a pompiere Pompiere c'è gente Raga andiamoci dietro Ci rivedranno tutti da dietro Ci rivedranno fottere bene Tanto davanti io ci mettiamo dopo Eccolo uno è passato qua Mentre mi scalcolavo Che arrivano tutti da qua Giacco gioco gioco Siamo con te per i brigati eh Ma è una merda Dobbiamo prendere il centro raga Eh ma aspetta un attimo Un mo ci buscano C'è troppa gente da hold on Capra 3-2-1 Guarda qua Guarda là guarda là Stai da solo Stai da solo Qua Si buttano Vabbè Ha crackato il nuovo What Ha crackato il nuovo Ha crackato il nuovo Ha crackato il nuovo Ho preso Ho preso Ho preso Nice La sera probabilmente Dove? Scendiamo qua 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 La prendiamo aspetta Morto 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 Confermato Stare con me? Stare con me? Eh no Aspetta arriva io Qua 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 Piedi Aspetta forse riprendo qua dietro Aspetta per se non lo condano Aspetta per se non lo condano Di dentro? C'è la mina Si si buca la burla Burla Aspetta te la apro la porta Si escono Guarda l'elicottero sopra Guarda l'elicottero sopra pure Brilaxo Abbiamo pulito dentro qua Brilaxo vieni con me Vieni con me Vieni con me Sopra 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 Qua dentro Adesso qua a destra Assista tua Dentro a sta casetta Mi sono infatti Sopra Bravo Jack Assiscono a destra Bravo Jack Sopra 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 Dove andare qua dietro Mi muovo Dove andare Qua dentro c'è gente Smoco il building Smoco il building Io sto un attimo qua Io sto qua Non entra Non entra Non entra Sono tre dentro Non entra Non entra nel building Sopra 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 Non Non Sopra Non Sopra Non Sopra Non Vero Non Sopra Qua Sembra Ma Quello è Uno Pompieri Pompieri Ho due Smoco Ho due Smoco Per andarcene Poi Vado Ciao Vado Ciao Vado C'è la Bommorata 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 Che vado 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 C'è un altro Francino Fuori Fuori Assista Sì Sono restabile C'è la maschera Ah no no vai via No lui non ce l'ha Vai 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 Eh si è morto È raffianca me sdraiato Mamma mia Oh tre volte terzo posto Raga bravissimi Però c'è un problema Io non posso più giocare con voi Perché Abbiamo preso la cremisi Cremisi come cazzo si chiama Mazza che bene partire Però raga Stiamo a giocare benissimo Posso dirlo Bellissime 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 sti game Questa me la voglio proprio gustare Questa me la voglio gustare Si tinge di rosso La notte L'avevamo detto L'avevamo predetto Oggi Oggi l'obiettivo era questo L'abbiamo preso Cocodrillo